Ciao ragazzi, siamo io e Ari, dei Captubers ancora oggi Oggi facciamo il recinto degli animali Anzi, abbiamo già fatto il recinto, ma dobbiamo ancora prendere la materia prima, cioè gli animali Perciò andremo in giro armati di Wit, come vedete Tu vai laggiù, qua, io vado dall'altra parte Ah, a me mi manda nel deserto No, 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 sudato il deserto Sì, tranquillo, tanto so che dall'altra parte del deserto Ah, giusto, potion of swiftness Trincatela È vero No, l'hai già preso, ma l'hai detto Corri Non mi prenderai mai È bellissima questa pozione Vediamo Trovare animali Allora, è appena passata la notte, quindi potrebbero esserci creeper più o meno dappertutto E io mi sono dimenticato di far partire il cronometro E già Chissà che canzone è È proprio il razzo questa cavolo di pozione Già, ed è quella Neanche quella di livello 2 Pollo, pollo Tu mi seguirai Grande, il pollo mi segue Pollo, vieni qui Pollo Ottimo, anche il maiale E anche una pecora Mi sento tanto Noè Andiamo dai Amici Pronti? Non riescono a seguirmi Qua nulla Io mi porto dietro già tre animali Bisognerebbe averne una coppia per ciascuno Così tipo Proliferano E ne trovassi Sfigato con gli animali Forza Dai Seguitemi Dai Forza Una mucca Ecco, la mucca ci manca Portatela dietro che serve per fare Tre mucche Tre mucche Grande Torte assicurate Venite mucche Seguitemi Io sono quasi arrivato a casa Ma È da Tipo Tre puntate che piove Ininterrottamente Giusto John Cosa hai portato? Tre mucche Ottimo Io ho portato No Ho perso il pollo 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 Non fare l'idiota Vieni qua pollo Pollo No ma pollo Perché devi fare sta cosa? Vio Vio Corri Riprendi il pollo Pollo Seguimi Vieni qui pollo Forza Bello è che il pollo sa volare Però è un idiota E non è capace di Vieni qua Perfetto Io ho portato Un maiale Una pecora E un pollo E ora torno di nuovo all'assalto Mucche Mucche? Quante? Tre Vediamo John con le mucche Se lo troviamo Dove sei? Davanti a casa nostra Davanti al portale Ah ecco Vedo il tuo nome piccolino nell'angolino Vediamo Ah lag Il nostro pastore John No pastore come si dice Muccaiolo No non credo esista Oh mucche Datemi il vostro latte No No salta sopra qua John Qua Vieni qui Salta qui e poi Tuffati dentro Loro ti seguono Perché sono idioti Poi togli la wit E esci fuori dalla porta Te li attiro io Prendete la mia wit No vi ho fregati Perfetto Mi sembra un po' piccolo Il maiale è riuscito a uscire Torna dentro Stupido maiale Ah no è un bug Niente Ah vado a cercare altri animali Anche la mucca guarda Si sono bug E' finita la pozione? No ancora 4 minuti Prendo un po' di latte Si fai la torta Come si fa a prendere il latte? Tasto destro sul sedere della mucca Con in mano un secchio E no non sto scherzando Va bene Così puoi fare la torta Avevamo un bel po' di uova Un uova Vediamo Voglio trovare dei maiali Perché così facciamo tipo No soprattutto i polli sono utili Però non trovo nessun animale Animali? Non è che mi stanno seguendo Io non me ne accordo Uh maiale Maiale E latte Altro maiale Puoi bere il latte? Che figata me lo bevo Si puoi berlo Ti da un po' di vita Come al solito C'è non vita No non da nulla E serve per la fame Come al solito C'è La barretta della fame Perfetto No non da nulla C'ho dietro 4 maiali 5 Ne ho visto un altro Non da niente Non da vabbè 6 maiali Perfetto Mi sa che dovremmo allargare Come si fa la torta mo? E non lo so Aspetta Torno indietro con gli animali Nel frattempo guardo come si fa la torta Tanto che i maiali qui si raggruppano No non si raggruppano Oh li ho persi tutti Maiali Sono qui Seguitemi Bravi maiali Ne ho persi 2 purtroppo Beh dai 4 non è male Vediamo gli altri Non ne vedo Allora Food Cake Allora devi mettere 3 Allora Prima riga Oh mi son perso Prima riga 3 cose Adesso non sono a casa Sper Vabbè Ok dimmi quando ci sei Ti serve wheat Sugar Oh no si è perso Il maiale Wheat sugar 3 cose di latte E un uovo Eh sugar ci serve Vai prenderne un po' nel deserto Ah si certo Ho perso il maiale Ho io bene No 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 C'è una pozza di lava C'è una pozza di lava aperta Dove? Qui dove sono io Chi non sa dove sono No non ci cadere dentro Pecora Pecora No Pecora si suicida Che ero salvato dal Uova Ho trovato un uovo Ho trovato un uovo Ecco che babba Che babba C'è caduta dentro Ecco il mio maiale si suicida contro un cactus Forza Segui la wheat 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 Non ce ne facciamo nulla Sa come mai mi lagga un bel po' No che non ci sia il latte di pecora Se ne facciamo nulla dalle pecore No le pecore Segui la lana Dai maiali Siete lenti Forza Uh pollo vieni Aspettate eh Chicken Vieni chicken Ah lag assurdo Chicken Vieni chicken No ok Se possibile sono riuscito a peggiorare la situazione Ok Eh così graphic fast Non dovrebbero avere problemi Forza maiali Ok così va bene E la pioggia Fottuta pioggia Troppi animali Troppi animali Tipo un recinto Per 8000 Animali Oddio E ora mi devo tuffare In mezzo a loro Tuffo Perfetto Perfetto Io me ne vado da qui Perché Troppi animali Fanno male Oddio ma seriamente No basta animali eh Io ho preso un pollo Lag Che rottura di scatole No Sbagliato Eh ciao Ok Quanti animali Già Possiamo decimarli No Cattivo Cosa c'è qua Uh lava Lava Perché lagga così Non c'è Non ha senso Non ha mai laggato così tanto Ok Dimmi come fare la torta Perché lagga così tanto Vabbè Allora Tre Cosi di latte Sulla prima fila in alto Tre secchielli Sì Sti cazzi Sì aspetta Ne vado a prendere uno io Tanto Ce ne ho già Ne ho già presi tutti quelli della tua cera No ma ne avevo già uno in mano Ok Eh mucca Mucca Toh un uovo Ha già deposto un uovo Ottimo Mucca Dammi il latte Perfetto Aspetta che me lo trinco Non ti fa niente Non serve a un cacchio Sono gli animali che mi fanno Mi fanno laggare troppo sti animali No Ho aperto un recinto Mi fanno laggare un casino Via via Ti è John Tanto mi mangio un po' di pane Non abbiamo sugar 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 Sicuro hai guardato in casa mia? Mi hai spiegato tutto per fare le pozioni No non è vero E' piena No ce ne sono 22 Quante ne servono gli sugar? Ehm due Lagga veramente troppo Quanti? Due E poi? E' il momento di decimare questa popolazione 3 di wheat Dove serve? 3 di wheat Come devo metterli? Allora I 3 secchielli In cima Cioè in prima fila Ahà Poi? 3 secchielli in prima fila Poi seconda fila Il primo posto Una Sugar Eh? Secondo posto L'uovo Terzo posto Sugar Ok Devi darmi l'uovo però Non vorrei dire Ma i maiali stanno tipo Incastrati Ehm L'uovo L'uovo che hai preso prima Si ce l'ho Nell'inventario Ho fatto fuori un maiale E una pecora Perché mi davano fastidio Nemmeno anche la wheat Così non Non distruggo la cosa di crafting Ehm Wheat non ne ho Ne ho una sola Tiè L'egg La prendi dal mio inventario Vieni Si si Egg Wheat Eccola qua Ciapa su Oddio no Ah c'era il buco di lava Ecco cake Non so perché ma oggi Ah ma ti ridà i secchielli Buono Si si te li ridà Cosa ti aspettavi La torta Aspetta Faccio un posto per la torta Allora Quello che mi serve è Poco o niente Aspetta arrivo Non piazzare la torta Tienila in mano Non mangio gli animali Gli animali No Non mangio Non è un problema Per loro Però se fai il tasto destro Con la wheat Tipo ti fanno i cuoricini Non so cosa serva E tu perdi una wheat Ok Vediamo un po' Salta Sono loro che mi fanno laggare Stupidi animali Tu che li hai voluti mettere qua? Già infatti Sono stupido Sono stupido Allora Queste me ne servono Almeno per fare Perfetto Fermo eh Poi mi serve Così Almeno Un po' di più A parte che ce ne avevo Anche nella mia cesta Tipo che ti vedo scattare Che compari e scompari Anche te Ti vedo così Perché cecchino Una mucca? Non cecchinare una mucca Le mucche sono le uniche cose utili Uno Due E Quattro Eh cazzo Bem Olè Cecchinata E cecchino un maiale Perché ci c'è troppa roba Ecco Sì magari Se ne elimini un po' È meglio No Ce ne sono due di ogni razza Due di ogni razza Tranne che delle pecore Tranne le pecore Perché nessuno cagò le pecore Povere pecore Non mi chiedete Le sto mettendo totalmente in modo casuale Ah come è fastidioso questo lag Ok a posto Puoi metterla qua la torta In centro Dove? Qua Fuori da casa mia Eh il banchetto Qua In centro Ma non c'è un centro? Eh sì due in centro Come due in centro? Una sola? Eh mettilo su uno dei due Quel che vuoi Vai a fare l'altra Non mangiarla ancora Vai a fare l'altra quale? Un'altra torta Non ho wit Non ho Non ho Non ho niente Ma sì abbiamo tutto Falla tu Ci metti Ci ho io Ci ho io Sì ma non andare in giro con la wit in mano Che tipo ti seguono qua Sti coi Non ho wit Mi fate raggare Vi odio profondamente Anche tu Soprattutto tu Tu stupida mucca Ah voglio fare una cosa Non ucciderla Ho un'idea Troviamo un maiale Eh? Troviamo un maiale Perché mi hai chiuso fuori? Ah Eh eh Troviamo un maiale Cosa c'è? Un maiale Perché? Voglio trovare un maiale Poi ti spiego Però devi venire con me Con una wit in mano Aspetta faccio un'altra torta No cazzo Niente che non lo asciuga Nel frattempo io cosa faccio? Niente Direi che vado a uccidere Ste fottute cose che mi fanno laggare Posso ucciderli? Tanto non servono a niente No Guarda che si riproducono Cosa posso togliere? Eh Minimal Non posso togliere nient'altro Smooth lighting No Poi diventa bruttissimo Te Un uovo Che li ho già? No c'è un uovo uovo Uovo? No Non Uo Non oro Uovo Non lo so Uovo Uovo Egg forse no? Ti tiro un uovo in testa No Lo sto per lanciare Ho mirato la tua testa E' il shot Non farlo Fatto Si è spiaccicato contro il muro No Che provo io? No non farlo Pem No Ho passato attraverso No mi sono spostato più che l'altro Allora Hai fatto l'altra torta Ok Posso mangiarne una Guardate che belle Brava Banchetto di torta Questa Mmm Mi sono rimpreso un po' di vita Ma per la fai destra te la mangio? Si Allora andiamo a dormire John Andiamo a dormire Che poi ti faccio vedere cosa volevo fare Perché una mucca è uscita? Ah no Lag Torniamo nella mia bellissima stanza Che sembra una prigione Con sopra Le cose Ah che bello dormire Ah ho gioinato prima di te Che hai fatto? Ho gioinato prima di te Non credo che esista il termine gioinato Andiamo dai Vieni con me In cerca di un maiale Portati uno di Di Un Uno di wheat John Aspetta Non dirgli Aspetta Lì ci sono le pozioni Aspetta Scassa palle Perché lagga così tanto? È una roba impensabile No seriamente mi sta laggando Che cazzo? Oh Devo portare Uno di Di wheat Ragazzi Un secondo Risolvo questo problema E torniamo Tra poco Bentornati Allora Avevo Lasciato Lasciato che mi andava Scatti Adesso Sembra essere a posto Era un momentaneo Un momentaneo Momento Di lagga assurda Allora Dove è la pozione? Scusa Dove è la pozione? Dobbiamo trovare un maiale Segui Bevo la pozione Da velocità Ah anch'io ce l'ho Così andiamo più veloci Sembra Tipo rumore di pipì Quando la bevi Allora Come potete vedere Ho tolto un sacco Di cose da minecraft Quindi è bruttissimo Così ma Per questa puntata Mi sa che non potrò fare altro Vediamo un po' Salta di qua Salta di là Dobbiamo trovare un maiale Aspetta Dove ero io prima Era pieno di maiali Quindi direi di andare di qua Riesci a seguirmi? Il mio parkouring Ti pare? Eh? Ti pare nel senso sì O nel senso Un lupo! Vai grosso? No Vai a casa a prenderli Io rimango qua Lupo? Lupo? No Fermo Lupo Non laggare Fermo Immobile Guarda che ti inquadro Gente cagnolino di casa Lo devo andargli da mangiare dopo eh Ah? Lo devo andargli da mangiare Il cagnolino Sì le raw pork chop Ce le ho io No Dove è andato? Fermati tu Immobile Ah uno di voi Me l'aveva segnalato Che me l'ero lasciato sfuggire Un lupo Ma questa volta no Non me lo lascerò sfuggire Ah lag No eh Non di nuovo Fermo cagnolino Fermo Immobile No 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 Dove Fermo Oh Ti ho detto fermo No Ma che diavolo Mi piglia pure per il culo Si nasconde sotto gli alberi John dove sei? Eh un attimo Stupido Sta cercando di scoparsi un albero Non è divertente Eccolo qui Immobile Immobile Non ti muovi Dove sei? Sono dove ero prima A me ce n'è uno davanti di lupo E non ci sei tu Si invece sono qua Guardami Sono due lupi allora Sai che prendo anche questo? Si dammi un po' di ossa anche a me Così almeno uno lo prendi tu Non lo prendo io Dammi un po' di ossa Questa è mia Questa è mia L'ho inseguito per ore E deve essere mia Dove le hai lasciate? Hai presa? Una me ne ha date Ti basta? No non basta una Questa è mia Una non basta Me ne serve più di una Ah no? Una basta L'ho detto Strano Allora stavamo dicendo Maiale Eccolo lì Maiale L'ho visto Seguimi Almeno Sembrava un maiale Magari è tipo Un topo uscito male Eccolo qui Allora Prendi la wit in mano Eh? Ora fermo Portami in giro No Portami in giro Uii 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 Tu hai potuto avere una sella Sei contento? Uii Che figata Portalo nel recinto Lui sarà il mio maiale da viaggio Che figata assurda Tipo che sto saltando sugli alberi Mi voglio vedere dall'esterno Uii Guardatemi che figo Con un cane dietro Mi sento tipo Con un mucca tu adesso muori Perché Mi sento tipo Carlo Magno Ah no Non mi incastrare contro gli alberi Magari eh Che il maiale non è capace Di fare il parkour Ah aiuto Aiuto Sono incastrato John E il mio cane Dov'è? Ok John sono incastrato in un albero Ah ecco Mi sono De incastrato Lo fai apposta Me lo spieghi? No No Cercando di farti sbuggare Stai tranquillo Che il cane non è un problema Lui ti segue Anche se tu non lo vedi Poi ti ricompare di nuovo addosso Uiii Sai Vai maialino Vai Corri Oh Maialino Ah ecco John tu corri Tranquillo Se il maiale non ti segue Ti avviso io Vai maialino Vai Ah con la spada in mano Mi sento ancora più un condottiero Aia Aia Au Figlio di Aia Au No John Che è successo Mi sono incastrato tipo Aia Di nuovo Non voglio morire Ah Sono riuscito a sbuggarmi E' un po' mia Oddio Che paura che ho avuto Poi fai le cazzate Poi devi rompire le palle a me Vai Passa nel deserto Che non c'è nessuno Non c'è niente Nessuno Oh Così posso andare In visuale esterna E vedermi da davanti Ta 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 Oh si Guarda che non ti sto più seguendo Adesso si No Neanche adesso Ma tipo che se io tengo fermo il mouse La testa si muove in contemporanea col maiale Mi sento tanto un maiale in questo momento Passa attraverso il deserto No Almeno non ci sono gli alberi Tu lo fai apposta Tanto per farmi uccidere Oh si vai maiale buggato Uccidiamo il maiale No Ci sono sopra E dobbiamo arrivare a casa Ah eccola qui Vai nel recinto devi portarmi Anzi no Bisognerebbe fare un recinto a parte Solo per il maiale sellato No vabbè dai Mettiamoli insieme agli altri Uccidi un maiale Che non sia quello sellato Magari se scendi No no io sto sopra il maiale sellato Tu uccidi gli altri Perfetto Scendo Sono sceso Io metto la seda sull'altro Allora Il mio maiale Il mio maiale è più figo Guardalo che bello Ciao maiale buggato Sei il migliore Ti stimo profondamente Grande Ok Lui tipo me lo porterò in giro Allora dov'è il mio cane? Ti sei mangiato tutta la torta Ti sei mangiato anche il mio cane? Ma dove? Eh non lo so Non lo vedo più Eh boh Ah no è qua dentro Sei incastrato Usa la La wheat Usa la wheat Attirateli tutti su di te Dall'altra parte così Intanto io faccio uscire il maiale Eh il maiale Il mio cane No aspetta Questo è il mio cane No quello è il mio Ah si quello è il tuo Attirateli Sì Cane Vieni qua Cane Cane fatto Seduto Bravo cane Stai lì Tranquillo Che intanto Io sto qui seduto Di fianco Sulla torta Ah ecco fatto Mi vedi? Sono seduto su una torta Cane Ok dai Visto il lag E anche il fatto che siamo Abbiamo registrato una puntata Con questo lag assurdo Mi spiace Però Non posso farci altro Direi che per oggi è tutto Ci vediamo alla prossima puntata Bye bye Ciao Eeeh Sei di moto? Ne ho ancora Ma che gente Ma stai zitto Guarda ti attivo Che bastardo Hai visto che volo Che hai fatto No No ho capito Mi vuole attaccare Corri Corri No ho sbagliato a fare la scala Muori Che pare il lag a tuo favore Che cazzo è Non muori cazzo Io ti sparo indietro Ma non vale il lag a tuo favore Siamo due a zero Non vorrei dire Grazie Lag A chi lo dici Te faccio in modo di non riuscire a prendere neanche una delle tue cose Che palle Mi si rompono gli oggetti Stronzo Ecco fatto Così non riesco più a prendere nessuna delle tue cose Perché? Perché ho riempito il mio inventario di blocchetti di legno Beh però hai preso delle mie cose perché non ci sono più gli stivali No si sono rotti No gli stivali già non c'erano prima Erano verdi Gli stivali erano verdi Erano nuovi No ti giuro io non c'ho niente Ma fanculo se volessi nella lava allora No impossibile stavamo combattendo qua Ma c'avevo gli stivali ed erano verdi Ma una bastardata Dai no Non farlo John E via Ciao John Ciao John Vai adesso Vai dal retro e vai nella lava Ciao pa Ciao John No Adesso voglio vedere se vai nell'ultimo angolo aperto Vai Ciao John Oddio ci siamo incastrati Bravo No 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 Bravo E' un genio Le mie cose recuperale Quello che ho recuperato No Non è la colpa mia stavolta Se tu lo scemo Che bello Le mie cose C'è il tuo Diamond Pixie Le mie cose Almeno E lì ci sono gli stivali d'oro No Dammi Dammi Sì Mi ho presi Solo quelli Dammi e resti Vedi questo è tuo Allora questo è tua Poi è Sai che erano più ente di tuo ci credi? O questa E questa E questa E basta No non ci credo Te lo giuro No ho perso tutto No c'è un blocchetto di legno che va a fuoco No è morto No ho perso quasi tutto Scarpe d'oro Eh dai almeno sono fashion L'importante è quello Sì sì Guardate come sono trendy con queste scarpe Cazzo ti ridi? Ah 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 bastardo Sono morto di nuovo No io non sei Per fortuna che ho l'armatura di riserva Non posso mettermi gli stivali in testa Uffa No non puoi Aspetta che torno da te e mi ridai le mie cose C'è un nome troppo lungo E' veramente troppo Che vuoi? Che stai? Perché c'è un coso di pecora qua? Tuffo! Siamo l'armatura di diamante? Eh diamante Argento Di ferro Ferro Tipo ce l'ho qui da una vita Era di riserva Era quella che avevo prima Tieni Oh i miei stivali fashion Mi manca la spada Te l'ho data? No Beh to Solo non ti convenga averla però Beh almeno una spada Tieni Eh tieni Eh io sono fermo eh Sono fermo Se volessi ritornare al suo padrone non è colpa mia Sei un ubriacone Eh sì Scherzavo scherzavo Corri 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 Gli farò un agguato dall'alto È caduto un creeper Non ho sentito È finito nella lava diretto proprio tipo Pluff Perché c'è in mano un rail? Così Non so quanto possa essere Prima cavalca e poi usa la wit Capito? Voi la wit Voi la wit Voi la wit Voi la wit Prova Ui Voi la Non la trovo wit Wit Ok basta volare È brutto volare No hai rotto Rimettila almeno Eh oh No Non intendevo così Però non la seguono comunque Guardatelo Oh